C'era il figlio del maresciallo, del generale fascista che era morto in Russia, che i partigiani a Corteno l'avevano preso, che era del plotone della Camilluccia, che l'avevano massacrato di botte. Gli avevano fatto cantare battaglioni, battaglioni della merda, invece dei battaglioni Mussolini. E lui dice, non ho cantato, dice guarda te lo giuro su Dio che non ho cantato. Aveva un viso tutto sconvolto, che io anche l'avevo riconosciuto. A Modena è successo che c'era un capitano americano che prendeva i nomi e diceva lì, se voleva sapere di che reparto eravamo, allora li mandava nei vari gabbie, che erano chiamate gabbie, cioè il campo aperto. E mi fa a me, tutti quanti reduci dalla Russia, reduci dalla Russia. Allora mi fa a me, io orgoglioso, dice, tu da dove vieni? Sei prigioniero anche te? No, io sono reduce dell'attagliamento, un reparto fascista. Mi ha guardato così, bravo, e mi ha messo assieme a altri che avevano dichiarato come me che erano dell'attagliamento. E insomma, per dire che gli americani erano con noi, ti stimavano gente che dichiarava che era stato fascista. Gli inglesi no, invece. Ma non lo so perché, se odiavano al popolo latino come studio, via. Ma a Rovetta noi non c'eravamo lì a Rovetta, c'era questa compagnia, la sesta compagnia, che era comandata da questo tenente Panzanelli. È successo che stavano lì, la gente li adorava veramente, la maggior parte, e conoscevano le ragazze, andavano a ballare assieme, erano fidanzati, tutto quanto. All'improvviso arriva, quando finisce tutto quanto, arriva uno del CLN, in più il prete, il parroco di Rovetta, dice guardate che è successo così così, Mussolini è morto, tutto quanto. Dice, questo signore del CLN è responsabile, dice se depositate le armi voi potete raggiungere le vostre famiglie tranquillamente, così ha detto. E loro si sono consultati, chi era contrario, chi no, come quello che è sopravvissuto, Casciolo, lui era contrario, era. No fratello, è troppo lunga la cosa, in due parole non ti posso stare a dire. Ma queste sono cose che ti restano, come cazzo fa a dimenticare? Allora, no, le so, solo che non è così semplice come lui pensa, perché dopo se no, se tu non metti le cose come si deve, si può equivocare. Quindi questi si sono defilati, i militari, hanno lasciato l'incombenza a sto povero prete, diciamo. Però il prete aveva pure il potere di rivolgersi ai paesani e di chiamare quelli armati e di dire: questi, voi che siete arrivati, noi abbiamo fatto i patti, voi non toccate nessuno, se no difendiamo i nostri prigionieri di guerra. Questo era il loro dovere, non l'ha fatto nessuno, manco il prete. Poi questo è venuto qui è venuto a, diciamo così, a dare la soluzione ai moritori. Questo l'ha fatto. E in ultimo sono lasciati convincere, hanno lasciato le armi e dopo a gruppi li prendevano e li portavano e li fucilavano. Poi c'è stato uno lì che l'ho conosciuto anni fa, il 43 l'hanno fucilati, Casciolo è sopravvissuto, era 44, il 45esimo, che poi è diventato un grande avvocato, è diventato a Roma, questo qui dice io ero in permesso, stavo rientrando, mi ha raccontato lui, stavo rientrando da permesso quando sentivo sparare. Piano piano ho visto che quelli che sparavano erano gente in borghese e quelli che venivano fucilati erano i miei amici. Allora mi sono nascosto e poi sono scappato via, ho detto.
mentre portavano a fucilare, Casciolo ha detto che si sentiva imbarazzato di stomaco e ha chiesto a dei partigiani di andare a fare il bisogno, e gli ha detto vai lì. Allora davanti a sta porta del bagno c'era questo partigiano col mitra. Allora lui ha detto ma chiudi la porta perché altrimenti io non riesco a farla. Allora lui ha chiuso la porta, lui ha scavalcato e è scappato. Mentre scappava c'era un partigiano col mitra lì. Dove vai? Lasciami scappare. Io sono un ragazzino ancora, sono giovane. E allora l'ha lasciata andare via. E poi io ero scappato da una finestra lì dove ero prigioniero, poi pochi minuti prima che ci portassero qui, e scappando sono andato a finire dentro una casa, non sapevo manco ed era la casa parrocchiale, manco a farla apposta proprio sua. E mi ha tenuto 2 o 3 mesi, poi ha parlato col vescovo e poi insomma ha collaborato perché a noi ci inseguiva. E poi si è messo in contatto con casa mia e è rientrato a casa. Lui poi, quando è finita la guerra, questo Casciolo, è tornato su, un po' per andare dai compagni che sono morti, e un po' per andare a trovare questo partigiano che l'ha salvato. È diventato un grande amico di famiglia, che poi questo partigiano era un ingegnere, è diventato un grande amico. E pensa che a Rovetta, ad onorare i nostri caduti, veniva lui col figlio, questo partigiano col figlio, venivano. Insomma, per dire che non era comunista questo partigiano, perché i comunisti erano tremendi. Cominciamo con l'appello ai legionari caduti. Ad ogni nome voi rispondete presente. Camerati, attenti! Onori! Legionario Andrisano Fernando. Presente! Legionario Avarsa Antonio. Presente! Legionario Balsamo Vincenzo. Presente! Legionario Banci Carlo. Presente! Legionario Bettineschi Fiorino. Presente! Legionario Bulgarelli Alfredo. Presente! Legionario Cristini Fernando. Presente! Legionario Cavagna Carlo. Presente! Quando l'ha portato eravamo tutti a pranzo, eravamo un 300-400, un salone lì a Rovetta, e allora ha detto signori, ha detto Casciolo, questo è il partigiano che mi ha salvato la vita. Allora io mi sono alzato, ho battuto le mani, sono andato lì, l'ho abbracciato, ho detto hai fatto un'opera sana, veramente santa proprio. E invece c'è qualche altro che ha detto no, sempre un partigiano. No, ho detto guarda, ognuno ha la sua idea, se uno fa del bene va apprezzato, è logico, no? E poi questo è morto, però veniva a Rovetta, forse sarà venuto anche adesso perché io il figlio non me lo ricordavo più, poi adesso stavo male, perché viene anche il figlio a Rovetta a onorare i caduti, perché lui era contrario a quello che hanno fatto i partigiani, perché i partigiani, qualcuno abitava lì a Rovetta, tant'è vero che a Casciolo una volta, mentre eravamo a pranzo, pure andò giù a ingiuriare questo partigiano che aveva fucilato i suoi amici. Io ho detto stai calmo, stai calmo. Molti di voi mi conoscono, ma vengo a presentarmi a quelli che ancora non mi conoscono per testimoniare la mia presenza perenne e permanente fino a che il Padre Eterno mi darà la salute per poter stare in piedi e per poter stare presenti in questa nostra annuale cerimonia di fronte a queste lapidi che, come sapete, è un punto di riferimento oltre che per noi, per tutta l'Italia e per tutti gli italiani di buona volontà. Perché allora eravamo tanti, nel 93, 94, 95 eravamo centinaia ancora di vecchi reduci. Tu dalla spada quando tu lo vuoi, dai a detto ti verremo a te. Ogni bandiere delle tigre eroi, e un inganno dolce fa ballare Padre di famiglia. se ci porta ci promette l'avvenire. Quale di Ansia, gioventù, romana.
Eravamo tutti 95, non avevamo 70 anni ancora, via.